Ciao a tutti e bentornati sull'Ernamo. Qui l'italiano impariamo, nuove cose scopriamo e tanto ci divertiamo. Avete intuito di cosa tratterà questo video? Sì, proprio quello. Rap. In particolare vedremo tutte le parole e le espressioni più comuni del vocabolario specializzato del rap italiano. Woohoo! Spero davvero che rimaniate a guardare questo video anche se non siete davvero degli appassionati del genere, perché si impara sempre comunque qualcosa. Potreste sempre imparare un gergo molto giovanile e quindi potreste sfoggiarlo con i più giovani che conoscete, nipoti, cuginetti, fratellini, sorelline. Ecco quindi per voi una breve lista degli slang più utilizzati dai rapper italiani nelle loro canzoni. Sì, ce ne sono molti. 4L. Come la maggior parte delle parole e delle espressioni che vedremo in questo video, anche questa è di derivazione inglese. Più precisamente viene da for life. Ed è un termine che indica qualcosa che, per l'appunto, durerà per sempre, per la vita. Vi lascio per questa, così come per tutte le altre parole ed espressioni, degli estratti di canzoni, rap, appunto, in cui potete trovare proprio queste espressioni. Bando. Termine a cui una cantante, Anna, ha dedicato un brano molto popolare e indica normalmente un quartiere periferico o una casa abbandonata in cui si è soliti riunirsi con gli amici della gang, generalmente per fumare, per bere. Bufu. Ed è l'acronimo di un'espressione americana, questa qui. È un termine che è stato introdotto in Italia per la prima volta dalla Dark Polo Gang, un gruppo di rapper italiani. E di solito viene rivolto agli hater, come un controattacco, un po' con il significato di per quanto ci riguarda, vai a quel paese, o qualcosa di più forte. Il termine però viene anche utilizzato un po' come un insulto generico, con il significato di nulla facente, stupido, idiota, ridicolo. Curiosità: il termine bufu è stato ufficialmente introdotto nella Treccani, enciclopedia italiana. Quindi se lo utilizzate e vi dicono "ma cosa stai dicendo?", sto usando una parola italiana, ufficialmente riconosciuta dall'enciclopedia Treccani. Pensate un po' che originalità, dire sei proprio un bufu. Eschere. Nulla in più se non l'italianizzazione dell'americano get it, abbreviazione usata al posto di let's get it. Quindi in italiano significa qualcosa come facciamolo, prendiamocelo, in riferimento un po' a quella che potrebbe essere la scalata verso il successo, la fama, i soldi, la gloria, il potere. Ollare. E anche questa è un'italianizzazione per un'espressione inglese, questa qui. Ollare è un vero e proprio verbo coniugabile che indica un'azione criminosa compiuta dalla propria gang. Fare sci. Arrivati a questo punto lo avete immaginato, no? Anche questa è un'italianizzazione per un'espressione americana. Questa qui. È entrata nel contesto rap italiano grazie a due trapper italiani,
ski e walk, che l'hanno importata facendo riferimento a come viene pronunciata. Quindi anche nel modo di scrivere, anche il suo spelling è non inglese, ma la versione italiana di come si pronuncerebbe in inglese. E ha il significato di al diavolo questo schifo, vai a quel paese, volendo essere eleganti, diciamo. Chiaramente ci tengo a precisare che tutte queste espressioni sono molto legate all'ambito giovanile, trap, rap e così via. Usate nel contesto vanno molto bene, usate per scherzo vanno anche bene, l'importante è usarle con moderazione, perché appunto tendono ad avere significati un po' più forti. Flexare. E questa secondo me è una parola interessante. È un verbo che può avere diversi significati in base al contesto in cui ci si trova. Innanzitutto deriva dall'inglese to flex, che fa riferimento alla flessione del muscolo, quando questo viene messo in mostra. Quindi principalmente il significato di questo verbo è legato un po' all'ostentazione, al volersi mettere in mostra. E quindi significa appunto ostentare, esibire, vantarsi, però eventualmente può significare anche un po' possedere, spendere. Bro, oppure fra. Chiaramente sinonimi. Uno, bro, viene dall'inglese, brother, e l'altro, fra, viene dall'italiano, fratello, però chiaramente sono due sinonimi, usati appunto nello slang come abbreviativo di fratello, però per riferirsi soprattutto ai propri amici, agli altri membri della gang. Quindi persone con cui non si condivide magari il sangue, ma che comunque sono molto vicine. Eventualmente anche un partner, un socio, se si è in una certa confidenza con questa persona. No cap. Indovinate un po'? Ancora una volta forte influenza americana ed è infatti cap l'abbreviazione di capping, verbo che potrebbe essere tradotto un po' convenzionalmente con mentire. Dunque, l'intera espressione no cap può essere utilizzata in due modi diversi. O per esprimere scetticismo di fronte a quella che potrebbe sembrare una menzogna, una bugia, qualcosa a cui proprio non riusciamo a credere, e quindi diciamo no cap, come dire non mi dire, non è uno scherzo, ma la si può utilizzare anche per esprimere proprio la veridicità di un'affermazione, di quello che si sta dicendo. Un po' come dire non scherzo, cioè sono serio, sto dicendo la verità. No cap. Gang. E qui penso che nessuno abbia troppi dubbi. Oggigiorno il termine è utilizzato per indicare un gruppo di giovani, spesso teppisti, che si scagliano contro il mondo esterno, visuale chiaramente ereditata dal mondo americano, dove forse le disparità sociali si notano un po' più che in Italia. Ma oltre quindi a questo significato molto più specifico, in realtà il termine gang viene utilizzato in Italia per indicare in generale un gruppo di amici che passa molto tempo insieme, che fa molte cose insieme, quasi come se fosse una famiglia, senza altri significati dietro. Ma sapevate che il termine ha cambiato un po' il suo significato nel tempo? Infatti la parola gang ha modificato appunto le sfumature del suo significato adattandole un po' al contesto storico. Pensate che è un termine che risale al 600,
dove indicava semplicemente una compagnia di lavoratori. Nel Settecento poi è passato a indicare un gruppo di schiavi che lavoravano nelle piantagioni. Infine, nell'Ottocento, il suo significato è passato a riferirsi a un gruppo di criminali. Ovviamente questo non è un libretto di istruzioni per comprendere al 100% tutte le canzoni rap italiane, ma spero che possa essere per voi un buon inizio. Come avete potuto notare, c'è molto inglese, inevitabilmente, perché in realtà è un po' una cultura che abbiamo importato direttamente dagli Stati Uniti e quindi non possiamo farci molto. Però ci sono molte altre parole inglesi che vengono utilizzate in italiano, di cui in realtà abbiamo alternative italiane, ma non le usiamo troppo spesso perché siamo pigri, perché è più figo usare l'inglese o che so io. In ogni caso, se stiamo parlando italiano, è bene parlare italiano fino a quando è possibile, ovviamente. Per questo ho realizzato proprio un video su tutte le alternative italiane per provare a sostituire quante più parole inglesi possibile. Ripeto, non sempre si può, però si fa quel che si può. E come sempre potete trovare questo video di cui vi sto parlando qui in alto nella card o giù nella descrizione. Se invece cercate un qualsiasi altro argomento di grammatica o di cultura italiana, potete passare da lernamo.com. Non dimenticate anche di seguire Lernamo su Instagram, su Facebook, su Twitter, su Pinterest, su TikTok e su Telegram. Lasciate un mi piace se il video vi è piaciuto, vi è stato utile e iscrivetevi al canale se ancora non lo avete fatto. Io vi saluto, flexo e vi aspetto nel prossimo video. Ciao ciao!